Ciao ragazzi, ora vi farò vedere come montare una canna galleggiante. L'occorrente di oggi è una canna con munnello, filo già inserito. Allora, l'occorrente di oggi è filo fluorocarbon come terminale 016, un amo piccolissimo, aspettate, mi è caduto. Lo prendo con la pinza, eccolo, piccolissimo, del 15, una pinza, delle forbici, due elastici e una scaletta e un galleggiante. Questa è sempre per la pesca galleggiante, ragazzi. Allora, io già avevo inserito il galleggiante, mi sono dimenticato. Ecco, è un galleggiante di 1,5 grammi. Allora ragazzi, oggi vi farò vedere come montare una canna galleggiante. Prendete il filo, lo inserite dentro questo occhiello, vedete? Ecco, prendete due gommoncini. Quando inserite questi gommoncini dentro questa mazzetta del galleggiante, non lo mettete troppo largo, ma abbastanza stretto in modo che si tenga. Lo inserite fino a sopra. Io ne metterò 2 oggi, perché per me è meglio, in modo che non si intrecci la linza nel lancio. Questa canna che ho è una canna da Decathlon 2,40 m. La userò un po' a galleggiante per testarla. Ok, il galleggiante è messo. Lasciate sempre la frizione aperta quando dovete montare il galleggiante. Aspettate. Ecco. Allora, io non uso girelle perché potrebbero far scendere il galleggiante, perché se la grammatura del piombo quando si inserisce è sbagliata, noi andremo a peggiorare la pesca. Quindi io faccio un fiocchetto. Allora mettete questo qui, abbastanza lungo, prendete questo, mettete un dito, vedete che cosa è uscito, prendete questo, lo inserite, ecco, tirate, ecco, ed è ben teso. Ora tagliamo l'estremità che non serve, questo. Ed ecco fatto. Che cosa è uscito? Un fiocchetto. Ragazzi, ci siamo dimenticati il piombo, aspettate. Siamo qui. Questa è la mia valigetta. Grande. Abbiamo 4 reparti qui. Allora, dobbiamo prendere i piombi. Io ho questo qua quadrato con varie grammature. Fatto. Ragazzi, okay. Questo è quello che userò io oggi come piombi. Ho scelto questo che ci sono varie grammature e oggi ne andiamo a prendere. Abbiamo un galleggiante di 1,5 grammi, quindi andiamo a prendere 2 di 30, 2, ecco, li inseriamo. Ragazzi, non fate mai coi denti a stringere, sempre con la pinza, come abbiamo già fatto bene vedere prima. Allora inseriamo prima questi,
non ho idea, prendiamo un altro, dopo vedrò. Manteniamo bene in modo che non scappi, ecco, stringiamo, abbiamo messo, prendiamo un altro piombo di 30, sicuro di 30, sì. Ecco, prendiamo, ragazzi, lasciamo sempre spazio, un po' di spazio a questo. Ecco, stringiamo. Ora prendiamo uno di 40, anzi prendiamo un 2 di 40, in modo che lasciamo proprio un decimo di milligrammo. Che cazzo di dico così, non lo so, non mi ricordo. 2. Ok, uno già è caduto. Qui. Ragazzi, io preferisco mettere un piombo più grande sopra. E uno sotto, in modo da quando lanciamo rimanga, scende bene il galleggiante proprio dritto, e notiamo perfettamente le condizioni del galleggiante quando lanciamo in mare, anche notiamo. Poi aspettate, peso. Ragazzi, lunedì mi arriverà la canna bolognese carbonio, leggerissima ragazzi, leggerissima. Madonna. La potete acquistare anche su internet, ma io sono andato al negozio, me la sono fatto ordinare. Il mio caro amico Domiziano, ragazzi, GF Pesca, Castel Volturno. Non c'è il negozio migliore di lui. Ed ecco ragazzi, abbiamo la piombatura, perfetto. Potete notare quando lanciamo, diciamo. Allora, prendiamo questo bel filo dello 016 fluorocarbon. Prendiamo il fiocchetto di prima, lo inseriamo, ecco così. Prendiamo questo, lo giriamo in modo che si fa delle piccole girate, massimo 7. Lo inseriamo dentro questo piccolo buco. Aspettate, ecco ragazzi, prima di tirare bagniamo un po' con la saliva e tiriamo in modo che non si bruci la lenza, e dopo esce tutto quel giro, e quando c'è una boccata si rompe e perdiamo il pesce. Togliamo il piccolo, ecco, perfetto. Ora prendiamo quest'altra estremità, ragazzi, il lamo piccolissimo del 15, ecco, guardate qui, non so se si vede, aspettate, con la pinza che ci serve,
guardate come è piccolo. Allora, prendete la lenza, c'è un occhiello, io uso Yami con l'occhiello. Ragazzi, appoggiate da qualche parte se avete la possibilità, no? E facciamo lo stesso nudo di prima. Giriamo questa volta con le mani, non col filo. Ecco. 6-7 giri, ragazzi, in modo da fare un nudo perfetto. Ecco. Prendiamo, le inseriamo di nuovo dentro, non all'occhiello, ragazzi, col buino. Bagniamo un poco e tiriamo. Ed ecco, ragazzi, perfetto. Tagliamo la parte in eccesso. Ragazzi, è perfetto. State bene. Ecco, perfetto. Ora prendiamo la scaletta, ragazzi, inseriamola sulla scaletta e facciamo questi giri in modo da poterlo mettere qui. Poi in base alla profondità là si sceglie con un po' di zavorra e piombo. Ok, che sono scappato questo? Non è. Chiudiamo la sezione ora. Ecco, mettiamo qui. Quegli elastici ho fatto vedere prima, questi l'ho fatti io ieri sera. Passate qui, tutti e due. Ah no, prima dobbiamo attaccare questo, mi dimenticavo qualcosa. Aspettate, cosa? Si è attaccato bene. Fate 2 giri dopo che salite galleggiante, non da prendere lenza e chiudete la sezione. Ecco fatto, ben solido. Ora dobbiamo attaccare galleggiante. E fate 2 giri in modo da saldarlo proprio. Ecco fatto. E ora facciamo un po' di frizione facendo questo scarta. Abbiamo messo prima la molla qui e lo soldate. Ragazzi, ecco la montatura perfetta, prende a pescare a mare. Da pesco io uso una foce, non lo so, vedete voi. Però questa pesca si fatica sempre con la bolognese, ma a me io penso un cefalo, non so che cos'è, se mi ha spezzato la canna. Ragazzi, alla prossima, ci rivedremo con un altro prossimo filmato quando mi arriva la bolognese. Ciao!